Benvenuti in questo nuovo video, questo oggi giochiamo a Sandman Run, un gioco dove però non c'è la sabbia che corre Quindi non ho ben capito in quale è il senso del titolo del gioco Ok Perché abbiamo uno meno, una sorta di stigma, fatto tutto di palline che corre Quando sbatte le sue cose si rompe brutalmente, ma non è di sabbia Quindi perché Sandman Run, quindi l'uomo di sabbia che corre quando non è di sabbia? Ma magari quei pallini indicano la sabbia, rappresentano la sabbia Ma non so, non ha che fare fare Magari così, non lo so Ma va bene Prima di iniziare con questo video, vi volevo dire che questo è un video in collaborazione con Tridom Come già sapete abbiamo collaborato con loro, abbiamo creato la nostra forest, ovvero la Tipoc Forest Dove ci sono più di 1100 alberi piantati E come ben sapete, il 9 di maggio c'è la festa della mamma Quindi Tridom ha organizzato una campagna con degli alberi in limited edition Che si possono appunto regalare alle proprie mamme Secondo me è una cosa veramente carinissima, anche perché ammettiamolo Trovare un regalo per i nostri genitori non è mai facilissimo E un regalo carino come questo secondo me non si trova Perché se ci pensate un albero che viene piantato Che vostra madre potrà controllare quando vuole, vederlo crescere piano piano È un regalo veramente carino e soprattutto dura un sacco di tempo È un ottimo gesto sia come regalo sia per far del bene ovviamente alla terra E quindi secondo me è super carino Inoltre c'è un codice sconto, faccio apparire qui a schermo del 15% che potete utilizzare E oltre a questo Tridom ci ha regalato 150 alberi che troverete all'interno della nostra foresta Che potete andare a riscattare, quindi approfittatene Comunque vi lascio il link in descrizione per tutto quanto Secondo me è veramente un regalo super mega carino Quindi approfittatene, super mega consigliato E andate anche a riscattare i 150 alberi Buona visione con il video Allora adesso vi faccio vedere così possiamo criticare tutti assieme Ti sembra sabbia? No, non mi sembra sabbia Ok grazie, perfetto Quindi senza il gioco non c'è, ok? Però possiamo giocare È molto divertente Perché quando tu spatti ti spacchi così, vedi? E quindi fa molto ridere E zoppichi Però se tu raccogli altre palline di sabbia che non sono sabbia Appunto torni a essere più grande Più sei grande, più quando entri nella bottiglia la riempi Ma vedi sì che è una sorta di sabbia Con tanta fantasia sta Ma quanta fantasia esattamente Così tanta che potremmo dire che questo libro è bello tanto quanto il Signale degli Anelli Beh, tra sabbia e quello che se ci va più vicino Ma ti insultano, eh Mi insulto la solda Ok Mi piace un sacco il Signale degli Anelli È bello però Però lo potete preordinare su Amazon E ricevete anche questo E questo è il Signale degli Anelli Una ruota che gira così per avere tutti i nomi con l'autografo stampato dietro E non te lo dà Quindi signori io non vorrei dire ma una zero Mi dici la ciao Ti tengo a dire che il Signale degli Anelli è una delle mie opere preferite Grazie Arrivederci Andiamo Comunque davvero non so qual è il senso della sabbia Ma abbiamo una bellissima pubblicità Perché non ho tolto internet prima di iniziare? Me lo spieghi? Cosa mi sono dimenticato? Perché pensavi all'uomo sabbia non sabbia? È quello Pubblicità tolta sembra che funzioni Let's go Giri da solo o devo girarti io? Ok gira da solo È molto intelligente Dove fa bene? No non ha più la testa No tu ci vedi? Oh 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 Però mi è andata bene Cioè mi hanno mozzato solo un piede Direi che è un ottimo risultato per oggi Fai le guarda Sono quasi pieno Penso una gamba però va bene Però è di un altro colore Quindi puoi essere sabbia in tanti colori Fai nelle bottiglie tutte le cose di sabbia Fai i paesaggi Ce le presenti così la sabbia colorata? Sì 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 Penso che sia Possiamo potenziarci Quindi ora andiamo addirittura più veloci Sei pronta? Ok vai Guarda quanto siamo veloci Molto differente Opla Perfetto così Allora lasciala schivo facilmente E infatti Perfetto Prendiamo tutte le monetine possibili e immaginabili Devo ammettere che Tolto il fatto della sabbia È veramente molto carino questo gioco Sì Sei d'accordo? Sì è carino E poi è l'obiettivo di completare la bottiglia Che dici cosa succederà Quando completi la bottiglia Sbloccherai Sbloccherai qualcosa di incredibile Ma non lo vestiti No Vero è sicuramente un nuovo mondo Quasi sicuro E poi Io ho capito cosa sono Palline quelle Di plastica Che ci sono nei giochi Per bambini Sì Basta No perché io mi sento indignato Ma giochi basta Offline earnings Due all'ora Sì ma non giocheremo mai più Campione 17 sono lì in questo momento Però compriamoli È contento Prendiamo sto potenziamento Grazie mille Mi sono smontato Fere Ho notato È molto difficile Perché il personaggio Sta super largo E poi cammina così E quindi Con le braccia E con le gambe È facile prendere Assolutamente sì Tu non ti rendi conto Dobbiamo gareggiare Con la bottiglia Ti prego Cos'è diventato Scusatemi Che non sia a livello bonus Aspetta Stavo cadendo Ma cos'è È livello bonus Ma è bellissimo Vero? Ah e quindi Più ne accumuli Più riesci ad arrivare L'ontano Ma siamo arrivati Lo stesso al forziere 36 monettine Ho perso la gamba E mi sa che perdi anche altro No Un po' di testa E qualche piede Ok brava Sto bene Bravissima Si è andata molto bene però Abbastanza C'è solo in piedi meno I coltelli erano un po' complessi Non credo fosse necessario Il piede per te Quindi secondo me Va bene così Allora Adesso ci sono le tue I martelli Perché so che ti prenderanno in pieno Come me lo sapevo già L'avremmo già scritto nella storia Recuperiamo bene Sì sì recupera Recupera Perfetto Perché come ci sono arrivati Dai per hai dato due palline in croce No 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 Che faccio Sto bene Ti dirò Ti dirò Tieni Anche Già finito Sì però adesso In realtà È molto fazzicoso È molto fazzicoso Molto fazzicoso Tante calorie hai consumato Tante calorie È perfetto Allora se volete dimagrire signori Giocate a questo gioco No non giochate a questo gioco Per farlo Allora Offline earnings Se non lo voglio L'elt dice sun Quando Vabbè Non giudichi Primo o poi Primo o poi Gli sviluppatori aggiungeranno l'elt Allora guarda Per adesso son full eh Ti giuro che non so Era complicato Cioè tu cosa hai pensato di fare lì Schiantarmi Ecco vedi Era veramente Come questo Ho fatto una schivata incredibile Ammettiamolo tutti Ho fatto una schivata incredibile Opla riprendiamo un po' di palline Allora decente Ci mancano entrambi i piedi Ma il resto del corpo Comunque c'è E io sono soddisfatto di questa cosa Livello completato E il prossimo è il bonus Lo vuoi provare tu? No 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 Questo è difficile Un altro normale Ma il bonus Un altro normale Ok Non vuole la responsabilità È il bonus È tosta Devi fare curve Vedi Anche perché si muove Rispi di cadere Si muove con una movilità un po' strana Quindi devo dirti Che è più bello Da vedere Dimmi che ci arriviamo Giusti giusti Sta Beh la fine non vado così tanto male Se anche tu fai questi livelli Io mi preoccupo Mi sono distratto un attimo Devi farmelo pesare così tanto No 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 Era per farlo zare Che alla fine non ho fatto così tanto schifo Ah e quindi denigri me per Questo è tosto Tanto che mi ha denigrato Questo è tosto eh Ok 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 Vabbè Un po' di mani Non ci servono le mani Uuuu Aiuto Un po' di cervelletto Più mani Va bene Tanto non deve pensare Deve solo eseguire lui Bravissima Ok Ok qua perdiamo i piedi Ma non ci possiamo fare nulla Li riacquisiamo Perdiamo i piedi Li riacquisiamo Cos'è? Cosa sto facendo No Dove devo andare Dove devo andare Eh per forza così Qualcuno mi aiuti Che è sta roba Perché mi capitano Soprattutto cose strane È un capolavoro questo livello Ma cos'era Cos'è stato Era bellissimo Si era molto carino E' che mi sono un po' spaventata Questo gioco stupisce costantemente Signore Sì Vediamo di diverso Miglior gioco del 2021 Tanto non escono quest'anno Quindi tocca accontentarsi eh Vedi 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 Fede Sei messo male anche tu Ho capito ma devi solo Farmi passare come lo scarsone oggi No È per dire che non sono solo io È difficile E vabbè ma basta insultarmi Sto dicendo che è difficile Ma puoi smettere di insultarmi Ti sto insultando Qui signori Easy Qua passiamo da questo punto No Diventa una stellina di mare Perfetto Perfetto Dai Non perfetto Che luna Però guarda quante palline Abbiamo consegnato qui Incredibile E questo è il livello bonus secondo me Perché ci sono troppe palline E infatti eccolo qui Guarda Secondo me la ruota basta Per arrivare alla fine E adesso Ti faccio Una cosa incredibile Tutte le voglio prendere Fede Tutte Così Bene Sta finendo Ma ci arriviamo giusti giusti Yes Monettine bonus Sono stato perfetto Fin qui eh Allora se non faccio errori Signori Facciamo veramente qualcosa di incredibile Perfetto Perfetto Non era mai successo Tutto intero Tutto intero Mai successo Metà bottiglia È già così Tieni Puoi fare solo una figuraccia Dopo questo livello inferibile No Feri ha problemi Con queste cose Bellissimo Ce l'hai ce l'hai ce l'hai Ti sei emozionata Ma non potevo Vedi che la gamba La perdo per porta Eh si La fatta posta La concentrata ora Bravissima Wow Ho perso una moneta Ma va bene Bravissima Già arrivato il tetto Il perfect di fare Applauso Applauso Questa cosa non ricapiterà mai più In tutta la mia vita Bellissima Bellissimo Sono emozionato Che livello bonus Facciamo stavolta Con due perfect Facciamo la ruota più grande Esatto Anche che ci manca ancora un livello Secondo me Vedi Allora Devo dire No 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 Perfetto No Non è proprio C'è un po' più piccolo Però non abbiamo mai visto La quotidiana così piena Esatto Neanche i primi livelli Che erano i più facili Ora Livello bonus Ragazzi In relax Guardate Incredibile Cinque strati di ruota Pa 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 Super easy Super easy Super easy Pa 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 Ma qui Peccato che non ti da Un bonus in base A con quanta ruota arrivi Sì Sarebbe carino Ma dai Ma Ma Poi me la spiegano Ma Perché Riesci a calciarli Cambio colore No Secondo me Devi andare Steph Esatto Sì Fere Ma c'è successo di tutto Non ho capito No devi andare Fere sto cercando di perdere Di proposito Ok Ok In pratica se vai Sul tuo colore Lancia via l'ostacolo E quindi non perdi sabbia Esatto L'avresti mai detto No E neanche io E così Guarda Pam Pam E quindi io posso fare così Rimane No No ti serviva Sì Vabbè però Però Vabbè Dove aspettare ma non si può Non si può Non si può Quindi non si può Ce la facciamo Ok Abbiamo perso giusto un po' di mano Signori Cosa vi devo dire io Perciò io ho tempissimo No no Non ho nulla da dirvi È che cosa hai da dire Vabbè capita Può capitare Capita anche i migliori Capita anche i migliori E quindi è successo anche a me Saltellini signori Abbiamo una nuova meccanica qua Saltellino da zoppo però Perché purtroppo Ho molto ridere Non abbiamo recuperato Non si vieni Semi Semi perfect Bene Tenga Bene Prego Vado a lei Ti dico già che il livello bonus Lo farei tu No Sì Ok E ora diventiamo gialli Quindi giallo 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 Bravissima Occhio a sta pallina strana Brava Ok Perfect Perfetto Ormai È un fenomeno Ormai Signori è un fenomeno Ho scoperto di avere un talento incredibile In questo gioco Esistono le olimpiadi di Sandman Peccato Vado Peccato Non esista Non mi dispiace Peccato Ok Questo è l'ultimo livello Prima del bonus Non permetterti ansia Ci arriviamo Ci arriviamo Ci arriviamo messi bene Ci siamo messi bene Pressoché full Bottiglia Sufficientemente piena Per il bonus level Esatto È tutto ora Fere Non ti far prendere dall'emozione No è difficilissimo Ma che sei pazzo Vai È molto grande la ruota comunque Perché si muove Già Così Già No ragazzi Non l'avete capito L'avete capito Quando guardi una cosa Non percepisci Ci sono arrivato Non l'avete capito Che cosa muovere sta ruota Già Mamma mia Fere sei stata brava Grazie E dire che ci possiamo fermare Ho fatto tutto bene No come di già Aspetta No Io volevo continuare Mi sto divertendo Aspetta Sei sicura che è già finito Aspetta Devi starnutire Eh Lo sto cercando di perdere È così Non voglio starnutire Non voglio starnutire Non si trattengono Non hanno mai visto il mio starnuto Si escono gli occhi fuori Se li tratteni Fere lo sai che è imbarazzante Il mio starnuto Sì Non possono vedere Ok ci sono Eh signori Ci fermiamo così No Bellissimo Mi piace Mi sto diventando Uno dei migliori giochini Per telefono Che abbiamo fatto Senza ombra di dubbio Sì Eh non so perché Ricensate una stella Secondo me perché L'agentetto non è di sabbia Una stella Però una stella No 5 stelle 5 stelle 5 stelle piene Spero che vi sia piaciuto il video Sottolinea sempre come altri video Iscrivetevi al canale Campellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao